Scenari contro i piedi del cemento e cramassari Dalla parte del diritto all'abitare Dalla parte del diritto all'abitare Tutto aumenta, tu non pagare Che tanto è inutile Nei processi di appropriazione Metro dopo metro Chilometro dopo chilometro Metri cubi dopo metri cubi Un valore attraverso il turismo E ora il giubileo, tra poco l'Expo 2030 Dalla parte del diritto La proprietà e l'affitto Quattro ore su un soffitto per profitto Assunto 200.000 appartamenti chiusi Abbiamo l'assurdità dell'emergenza abitativa Allora è importante per questo motivo Essere qui e andare di nuovo alla regione Lazio Tutti gli abitanti che si sono riappropriati Degli spazi abbandonati riportandoli alla vita E se le strisce non sono perfette Il movimento è una cosa seria Prefetto, prefetto Siberia Lotteranno per garantire a tutta la città La risposta che merita Serve che bisogna fermare gli sfratti E costruire un'alternativa E a questo anche il piano serve Servono soldi Servono risorse Alcune non se la sentono ancora E forse non se la sentiranno mai Di scendere in piazza con noi Meno 60.000 alloggi Non si farà un passo indietro Con noi da soli Sarà sempre la città A fare da testimone Ma quando avete intenzione Di darcele queste case Ma che cosa avete deciso Noi non molliamo Dandoci qualche cosina Noi questa battaglia La stiamo facendo insieme A chi lotta per il diritto Diciamo che va recuperato Ogni angolo Ogni edificio di questa città Per darlo Alla città stessa Per chi ha bisogno di case Per chi ha bisogno Di spazi sociali Ma su questo orecchio Non ci sentono Io penso che Stendendo ancora di più Le alleanze Moivine Prima che ho avuto dopo Questo criminale articolo Per cui noi siamo a fianco